Non dobbiamo farci vedere. Sta zitto. I miei genitori sono lì, sono lì. Stai fermo, Francesco, fermo. Ma dove li stanno portando? Che cosa vogliono fargli? Non lo so. Salta, oh! Sbrigatevi! Che cosa fanno? Non lo so, non lo so. Quelli sono capaci di tutto. Ho paura. Allora? Francesco, fermo! Prima volta che la macchina da ripresa scende in una foiba. Questa è profonda 72 metri. Ecco cosa vede e porta alla luce degli schermi del mondo. Tanto orrore, nella speranza che l'umanità diventi più buona. Ecco cosa rimane di esseri umani che hanno vissuto, amato e sperato. Che hanno delle madri, delle spose, dei figli che piangono. Le vittime accertate erano 35, ma alla luce sono venute solamente 5. Le altre sono state polverizzate dalla dinamite che i criminali hanno fatto esplodere nel vano tentativo di occultare i loro delitti. Lungo le pareti di questa foiba esistono i brandelli umani di chi è ebbe... Da quella volta non l'ho rivista più. Cosa sarà della mia città? Ho visto il mondo e mi domando se sarei lo stesso se fossi ancora là. Non so perché. Sono andati anche i marinai dell'F-14. Coperti dal tricolore attendono ancora una volta di imbarcarsi. Importante è partire, importante far presto.
fare in tempo. Non un gesto scomposto, non una imprecazione. Qualche chilometro la squallida barricata delle masserizie, letti, sedie, tavoli, carretti, casse e sacchi, nasconde la vista del mare. Hanno portato via i telai delle finestre, sperano di ricostruirsi la casa nell'Italia di là dal mare. Si attende ai piedi dell'arena l'autocarro che porti all'imbarco. Ognuno ha nelle tasche una scheggia delle pietre dell'anfiteatro. Triste la bandiera dell'Italia riflessa nel pantano del molo. Non guardano la nave, hanno tutti lo sguardo volto alla città che non vedranno più, a quelle strade che non percorreranno più. Più pensierosi degli emigranti che si lasciano alle spalle una casa alla quale potranno tornare, vanno incontro ad un oscuro destino che scandisce loro: non si torna, non si torna. Qualcuno ha issato a prua una bandiera alla maniera della gente di terra, come a una finestra. Pola, addio. Pola, addio. Penso a te, strada fiorita della gioventù. Come vorrei essere un albero che sa dove nasce e dove morirà. È troppo tardi per ritornare ormai, nessuno più mi riconoscerà. La sera è un sogno che non si avvera mai. Essere un altro e invece sono io. Da quella volta non ti ho trovato più. Strada fiorita della gioventù. Come vorrei essere un albero che sa dove nasce e dove morirà. Dove nasce e dove
morirà. Nave che mi porti sulla rotta estriana, nave quanti porti hai visto, nave italiana, nave che attraversi il golfo di Venezia, agile vai avanti anche solo per inerzia. Portami veloce sulla costa bolesana, corri più in fretta come una volpe verso la tana, e tu signora bella non sarai più sola, danzeremo insieme nell'arena di Pola. Ascolta in silenzio la voce delle onde, ti porterà sicura verità profonde, perché in Istria non ti sembri strano, anche le pietre parlano italiano, anche le pietre parlano italiano.